Premessa, questo ragazzi è un video estrapolato dalla live di due ore registrata l'altro giorno qua sul canale Però è l'ultima partita in assoluto della live Quindi ho pensato, nessuno si riguarderà mai due ore di live per arrivare a questa partita Quindi l'ho editata, ve la carico oggi sul canale E fidatevi che ne vale la pena, guardatela tutta quanta Lasciate un bel mi piace, commentate, condividete e buona visione Bene ragazzi, qua è Stepney e bentornati in questo nuovissimo Non è proprio nuovissimo, come vi ho detto è un pezzo di live comunque su Fortnite Aggiungo solo una cosa, volete altre live sul canale? Arriviamo a 40.000 mi piace a questo video Cerchiamo di stare tutti insieme magari Se beccate Sasha vi danno il bumper teaming, non credo eh Tetch Wolf Ma che se fosse non so quanto può cambiare Io vado nel secondo tetto che vedo che c'è un pompa che mi aspetta Perché quando trovo un pompa non c'è mai nessuno da uccidere? Eh? Mannaggia Se sentite l'audio di gioco basso raga è normale perché l'ho abbassato Altrimenti si sentivano male gli altri eh C'ho un lanciagranate Io ve lo dico, questa è l'ultima partita probabilmente della streaming E vinceremo Quindi rimanete fino alla fine e ve lo consiglio No, Kimera Gaming No, Kimera Gaming No, non ci interessa Kimera Gaming No, non ci interessa È morto pure vicino a noi Stiamo attenti raga Almeno ci ha detto dove fanno Allora, non ho visto uno qui davanti a Ovest Nel magazzino È vicino al camion Ok, hai visto Ci ha visti Preso, 51 bianco Sta per morire eh Se sale lì sopra è morto Aspetta, destra, destra Camion, camion, camion Pieno di gente eh Mamma mia quanta gente c'è qua Di chi è quella Klingers? Ah, qui Che sta succedendo raga? Non sto capendo niente Dove sono? Ce n'è un altro Allora, da sinistra Ok, è entrato dentro Di là, esce di là eh Io non ho pompa eh Uno è scappato Preso Ok, fa morti tutti Vediamo Sperata qualche Nuova richiesta La depressione Io non ci ho capito niente Avete iniziato ad appiccicarmi le Klingers addosso Non stavo avendo niente Le persone andando out Destra? Sì Tento che ora c'è anche gente a sinistra Sì Terra Sul tetto della casa Quello più piccolo Oh, oh, oh Una volta che Fa un culo va Non so cosa erano mie Non c'è Che è successo? Mi ha attaccato la stica addosso Che disastro Quello cazzo è? Che cazzo C'è fatto Cioè, famiglia per essere l'ultima partita di oggi Per il momento noi dobbiamo vincere senza Brinson Ma ha preso con la sticky Dietro la costruzione non so perché Tavolo, potevo non prendere il medico C'erano le mele Vai a prendere le mele Dove stanno? Ma non è A sinistra mia Sud Sai è vero che senza scudo qui siamo dei cadaveri No, ma si mangiano velocemente Il trucco per vincere comunque Questo Finora abbiamo rischiato O abbiamo perso Per quel motivo là Adesso ce la possiamo fare Cosa devi fare per vincere? Finiscio, sei bene? Vero? Devi staccare il cesso Non la muovi Che aspetti? Non l'hai già staccato tu in questa casa? Sì E ogni casa c'è il suo cesso E lì vogliamo lasciare tutti senza cessi Ma guarda che mi hanno ucciso Brinson Sti bastari Solo perché noi vogliamo vincere Dici tu Magari non lo farei mentre stai all'aperto Tranquillo A me piace il rischio Se non c'è un po' il brividino sotto le chiappe Che cosa lo fai a fare? C'è il cesso comunque qua Non l'hai rotto? C'era lì Ti sto aspettando Arrivo, arrivo Ora ti faccio vedere È rimasto solo quello da rompere Ancora più sicuro Ancora più sicuro Vai Meglio del pompa Ok Ragazzi la partita in saccoccia Continuiamo a comunicare Sto cercando di spottare qualcuno Davanti a noi c'è un fortino ovest Però Dietro di noi Credo sia vuoto Capito bello Cosa la safe? La safe è dietro E vai abbiamoci velocemente Ma andiamo a destra verso i magazzini No andiamo in safe Scherzavo Perché dobbiamo fare gli eroi? No infatti andiamo in safe Poi vediamo come gestircela da lì Che si fa i cazzi di su E campa cent'anni Voglio arrivare almeno a 999 Però dai Il mio mono spettatore Deve vedere questa vittoria Ah se mi scrivi pure tu Eh certo Dopo che ho settato tutta la stanza Minimo Damiano Damiani Scrive Tra un'ora è il mio compleanno Tra un'ora ti faremo gli auguri No scherzo Tra un'ora sarà finita la live Quindi purtroppo Auguri in anticipo Toccati No porta sfida Eh lo so Lo so Ho detto toccati infatti Oh quella non la prendi Mai Leggendario lo prendiamo Io sono andato via eh Nel caso in cui non mi avessi visto Stavo cercando di guardarmi un po' in giro Ce la faccio ce la faccio ce la faccio Lo sapevo tanto Non ce l'avevi fatto Io sono andato a giro senza neanche una goccia di scudo Bene C'è un drop C'è un drop Oh e potrei gare il benevisto Sì Ma io non chiedo tanto Cioè mi basta una caraffa e le bevute Giocare in squadra con riempi Ti fa venire le malattie Se trovi della gente Boh Sembra che ha appena scaricato il gioco E una volta Capito Che Lascia il filo aperto per sbaglio Uno mi parte con noi 20 kill Ci ha carriato brutalmente Vediamolo è il drop Ma non è qua sopra Sì era là sopra Vediamolo Oh ecco Niente Bastardo Ma perché sto gioco non riesce a fare due due più due C'è un cecchino è là sopra Ce n'è già uno però dai Siamo solo in dodici Siamo solo in dodici Possiamo farcela Rimani concentrato Dammi delle bombe per piacere se ce l'hai Non ce le ho Neanche una granata Nulla Oh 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 da dietro di te di là Nulla Nulla nessun amico Vedi non c'è granate Non c'è no Uno Stefano ti Dov'è Sta seguendo te Qui sopra E qui sopra Io non ti aiuto La sopra non ci vengo Ammazzo l'altro piuttosto Ci riesco Ah già aspetta Dimenticavo Questo è squad Sì Questo è caduto Secondo me Però c'aveva il lancio Oh oh Che caspita Non l'ho tirato io Ok E mi ha lagato Ok uno è noccato Nel fortino Secondo me Dici Preso E lo sai perché l'hai ucciso? Perché l'avevo preso anch'io Eh giusto Però l'abbiamo ucciso L'importante è quello Credo Sì credo anch'io L'importante è da win Mancano solo sette persone Probabilmente uno è da solo E uno è un team da quattro Che facciamo? Tu vuoi dirmi che tutto questo loot Non ha prodotto Una granata Quanti materiali? Eh benissimo Ce ne ho 20 adesso di granate Bella Se mi lasci qualche materiale Non mi dispiace Tu pucci le granate Vediamo cosa posso fare Con te Giovanni cadauan Senti ma se tenessimo il presidio Di questo fortino gigantesco Io per sicurezza Torno a 999 Oh oh Ho visto gente a 150 Stanno in un fortino Non sono l'unico Che gli sta sparando E qual è caso? E fatelo a dire a 150 Che è pieno di alberi Sono salito sopra il fortino Ok Quindi aspettiamo Tanto stanno fuori No non sono fuori Sono dentro Finisce Solo i deboli Aspetta Andiamo Ci stanno altri Che stanno sparando A quelli nel fortino Quindi è il momento Di approfittare Zitto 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 No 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 Attento che Ce ne dovresti avere altri Alla tua sinistra Alla tua sinistra Ce ne dovrebbero essere altri Quanto Questo mi cecchina Io me lo sento Fatti vedere Fatti vedere che muore Boom Preso Arriva l'amico Boom Ho preso anche quello Non è successo niente del genere Due contro tre Ce l'hai sulla destra E sparavano da destra Non così tanto destra Due contro tre Minchia l'ansia No questa è l'ansia Adesso arriva l'ansia Qui ce ne stanno altri Stai Davanti a noi proprio Da sopra Sì Da sopra c'era qualcuno Non so se li hanno uccisi Ti sbagli Magari si sono spostati Senti andiamo in safe Non facciamo i caproni Io ci ho girato a chi cardia Quindi con calma A me non mi piace troppo Stare negli alberi Però gli alberi ti coprono È una barriera free Quello lì si sta costruendo Li cacciamo giù Ci ho lancio granate Se lo boffi di granate Magari panica E riesco a fargli una cecchinata Alla tua sinistra Ci arrivo? Sì Non è entrato un colpo di granata Interessante Ora sì Preso E one hit Tipo Mi sa Cazzo Fanculo Quindi è due contro uno contro uno Dove era quello lì Che è scelto da te? C'è chi? Dietro di noi Sai? Mi sa proprio che sì C'è un medikit Sì Se c'è un medikit Lasciamo un attimo Aspetta che sto facendo un attimo In piazza pulita Che mi fido neanche per il cazzo Viene che lo finisci Proprio Tieni Dove? No è morto È morto È morto Ho rimasto su uno Siamo due contro uno Venì Ammo c'è Mi tiro il medikit E ci sono Dove stanno? Guarda questo c'è spuglio Qui vicino a te A destra Quale? Questo qui? Questo qua? No Oh mio dio Oh mio dio Non ci credo Era il cazzo spuglio Grande Grande No che disgraziato Come si chiamava questo? 10 kill No non ci credo Menomale che c'è Brinson No non ci sto credendo Te lo giuro Non ci sto credendo Perché in un modo o nell'altro Abbiamo vinto grazie a Brinson Esatto Non ho fatto niente Incredibile Mi sa che è la prima vittoria reale Che faccio in live In tutta la mia vita Dovevamo concludere in bellezza No? Gi Gi Sì Tutti che schifo Non ci credo Scusa quindi quello Stavo aspettando Che fossimo entrambi girati Che schifo Magari Magari M'arrivati di vecchiaia Nessuno ci crede Quando vinco io Non ci credo mai nessuno Incredibile Cari amici Questo video termina qua Prima vittoria in live In assoluto O almeno penso che sia così Spero di essermi sbloccato Di aver superato così L'ansia da prestazione Dal live Che tutte le volte Ho la tachicardia Quando ho i combattimenti in corso Vi ricordo di lasciare un bel mi piace Commentare Condividere Se ancora avete fatto iscrivetevi al canale Noi ci vediamo al prossimo video Questa è tutto Buona Forse invece della corona Avrei bisogno di una maglietta Della mia taglia Cioè gigantesca